...d'amor, aiutaci ad accogliere il figlio tuo che ora vive in noi. ...d'amor, aiutaci ad accogliere il figlio tuo che ora vive in noi. ...d'amor, aiutaci ad accogliere il figlio tuo che ora vive in noi. ...d'amor, aiutaci ad accogliere il figlio tuo che ora vive in noi. ...d'amor, aiutaci ad accogliere il figlio tuo che ora vive in noi. ...d'amor, aiutaci ad accogliere il figlio tuo che ora vive in noi. ...d'amor... ...d'amor...